all'Autodromo Dino ed Enzo Ferrari in occasione di finali mondiali non poteva mancare l'area display, un'area dedicata a tutte le vetture che hanno fatto la storia delle competizioni della casa di Maranello. Una selezione di 39 vetture che fanno da corollario al programma delle finali mondiali, dalla più datata, la 166 mm del 1948, fino alla 296 Challenge che ha debuttato nel monomarca europeo e nordamericano nel 2024. Una selezione delle vetture più iconiche di Ferrari. Partiamo con la Ferrari F430 Spider, è una vettura del 2005 che è stata di Ferrari Classic, è sottoposta ad alcuni aggiornamenti. Vi faccio notare solo 3 elementi chiave. Partiamo con il tappetino in carbonio che è stato aggiunto, stupendo, gli scarichi, infine il tappo dell'olio in alluminio. Una delle auto più belle mai costruite da Ferrari. Arriviamo finalmente alla SF90 nella versione stradale e Spider. Abbiamo un motore termico V8 a cui si affianca l'altro motore elettrico nella parte posteriore, mentre nella parte anteriore abbiamo 2 motori elettrici, uno per ciascun lato. Spettacolare SF90 Spider in questo blu elettrico argento Nürburgring a contrasto veramente incredibile, motore ibrido. Abbiamo un V8 da 780 cavalli termico nella parte posteriore e l'elettrico che dà propulsione nella parte anteriore. Andiamo a vedere gli interni. Assetto fiorano per questa versione della Spider SF90, veramente wow, e un casino di elementi in carbonio che la rendono qualcosa di unico, guardate. GTB, l'auto con cui ieri ci siamo goduti quel hot lap veramente adrenalinico, in questo rosso corsa incredibile. Anche questo motore ibrido 830 cavalli aiutato dall'elettrico, quindi un termico V6 con i 2 motori elettrici. 296 nella versione Spider GTS ti fa innamorare a prima vista, senza l'assetto fiorano è decisamente confortevole, perfetta per l'utilizzo stradale. Da qui in poi tutte le vetture che vedrete hanno un motore termico e allora l'iconica 12 cilindri dietro di me, pazzesca. Ne abbiamo 2 versioni, questo è il rosso Imola e l'altro è il verde Toscana. Sapete che io ho un debole per le auto classiche e allora che cosa contraddistingue la 12 cilindri inconfondibile elemento vintage? La banda nera che ricorda la Daytona. Spettacolari anche gli interni in cuoio con questo sedile comfort. Combo pazzesca del rosso Imola con gli interni in blu sterling. Proseguiamo con la gamma attuale di Ferrari e arriviamo alla inconfondibile puro sangue, pensata per la famiglia, 4 porte, 4 posti, 725 cavalli. Si distingue inconfondibilmente da tutti gli altri SUV e guardate l'elemento che decisamente fa impazzire. Nella gamma attuale abbiamo visto prima la puro sangue e adesso chiudiamo la selezione con la Roma Spider in questa versione stupenda.
la vettura più storica che oggi abbiamo qui a Finali Mondiali è di Alesi, di Jean Alesi, vettura del 1994. Siamo all'interno dell'area dedicata al programma XX, sviluppato a suo tempo con l'ausilio, la collaborazione di Michael Schumacher. Abbiamo un'ibrida là pazzesca con un volante da Formula 1 e tutta la strumentazione all'interno è qualcosa di meraviglioso. Where are you from? Paris. Ah, I'm just arrived from Paris. Yeah. Yesterday. You tell me if it's okay? No, it's not okay. It's not okay. No, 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 no. Slowly, slowly. No, no, It's very slow. no, no, no. Slow, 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 please, slow. No, no, please, stop, stop. I vomit, I vomit. Madonna papà, avete fatto fumare la macchina? Avete fatto fumare? Non ho mai tirato così forte, Papà ha fatto fumare la cima, Ha ma fatto a culo a 250 all'ora. è che non scherza mica, questo qua va fortissimo, Vi presento il presidente del Club Ferrari Belgio, Nicola D'Aniello. Uno dei suoi pezzi più importanti della collezione è addirittura patrimonio del museo di Casa Maranello. Un F12 TDF che ho fatto un tailor-made nel 2017 di colore della 330 B4 che è nel museo qui, che hanno esposto qui a Finali mondiali. Bologna, sì, con il numero 24 e la banda gialla dell'Écurie Francorchamps belga. È una vettura che la Ferrari ha fatto in omaggio alle gare del Tour de France, è una serie limitata e ne ho fatto una che ho fatto personalmente, un tailor-made unica al mondo, e fa 2 anni e mezzo che è a Maranello. Raccontaci anche la tua esperienza come presidente del Club Ferrari. Allora, Ci sono tanti eventi, no? Sì, facciamo una 15 eventi all'anno, siamo 150-160 membri, a 11 anni sono il presidente del Belgio. Complimenti. Sono senza pretesa uno dei presidenti più conosciuti a Maranello.
sono di origine italiana, nato in Belgio, però parlo italiano, scrivo. Quindi quando vieni qui ti senti comunque in parte a casa. Esatto. Qual è il prossimo evento al quale parteciperai col club? O Noi anche no? abbiamo un evento questo weekend, stasera ci andiamo a Maranello perché domani facciamo il Factory Tour. Wow, bellissimo, quindi una visita, per chi non lo sa, della Factory, no? Esatto, più di 25 volte e tutte le volte si scopre una nuova cosa, una nuova dettaglio, una nuova... Qual è la tua moderna che ti fa impazzire? Allora, io ho avuto la fortuna, ho sempre una 430 scuderia 4,30 scuderia. che ho girato con Michael Schumacher a Fiorano. Wow, quindi c'è anche un legame affettivo, sì. quindi quella la potete solo immaginare e Esatto. sognare, ma non la toccheremo mai con mano. Sì, sì. Allora, grazie mille Nicola, Grazie. enjoy Italy e thank you so much. Bye. Ragazzi, ho trovato il fratello del vincitore di Ferrari Challenge. Congratulazioni. Thank you very much. Racconta al pubblico, tell to the public how was the race, how was your experience here in Imola. The weekend was incredible. The whole weekend was incredible. So for the first time, US got to the pole. For the first time, US got 2 drivers inside the group of 10 people. So we did very well. So then Thursday and Friday, we got first place in both days in both categories. So that was incredible compared to European drivers. So we did very good. And today the rain came in and things happened, but we did very well too. We're happy to be between inside the 10 people in the group. So between P0 and P10, we were there, Ferrari and Miami, the collection, Dylan Mellor and Ray Acosta, my 2 drivers, are the best ever. The winner, congratulations. Thank you, thank you. Tell me something about your experience in Oh my Italy. God, it's amazing. It's very amazing. I think it's wonderful. And we will be here again next year. And I love Italy. Thank you. Thank you. Thank you. Ragazzi, buongiorno, siamo con Gianmarco Marzialetti, campione italiano, campione mondiale italiano di Ferrari Challenge con la sua potente 296 Challenge. Benvenuto! E congratulazioni per questo straordinario traguardo meritatamente conquistato, perché il circuito di Imola, si sa, è veramente un circuito sfidante. Beh, assolutamente, poi la variabile tempo che per me è stata molto positiva, è stato molto difficile perché condizioni meteo prima d'asciutto, poi da bagnato, comunque abbiamo portato il secondo posto nel mondo, primo degli italiani nel mondo, trofeo Pirelli, che è la classe regina del trofeo Challenge, quindi ottimo. Ottimo risultato, avevi già vinto però in altre competizioni, Sì, insomma, sì. diciamola tutta. Sì, io gareggio anche nell'italiano, sabato, domenica prossima un'altra gara molto importante a Monza, perché posso diventare anche campione italiano nel GT Endurance, quindi vi invito a seguire a tutti perché Sarà una bella sfida potrebbero anche essere quella. una bella sorpresa. Allora, da Civitanova Marche, questo grandioso campione che porta alta la bandiera italiana, congratulazioni. Testimonia delle veramente. Marche. Esatto, Testimonia delle esatto. Marche. Grazie mille. Arrivederci a tutti. Congratulazioni ancora. Grazie. Bocca al lupo per la prossima. Grazie.